bello a tutti ragazzi siamo tornati in questo nuovo video io non mi sentivo bene perché non so perché cioè perché non so perché non la sento quello che ho detto vabbè però nell'altro video non mi sentivo bene comunque io sono questo qui che sta quello con la barretta sopra mamma mia che casino siamo su stickman fight perché quello senza armi sono perché non l'avesse capito è difficile non capirlo mamma mia che ho visto mamma mia magari non mi sento bene ok siamo ritornati e c'è una piccola pausa della pubblicità lo so che a voi non piace la pubblicità però mi dispiace allora e incominciamo ma che dire cioè non è normale non è per niente non è per niente normale che cacchio sa fa questo dai andiamo cioè sempre in una partita sono morto e niente vabbè no thanks fail che fail ok sono ritornati bene ok 3 2 1 va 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 quello aveva una specie lancia granate e non mi sparava cioè non è normale qui dai vai via vai via io gli ho avvisate di andare via è Lui non mi ha ascoltato, ma il cavoli suoi... Cioè, chi sta vicino a me? Bene, dovresti andare. Vabbè. Mamma mia, io non mi sono mosso. Intanto approfittiamo. Tre minuti, poco. Mentre alla fine vi farò vedere un nuovo video. E niente. Allora, visto che fra poco ci sarà un'altra pubblicità. Allora, ci saranno troppe pubblicità. Stiamo per finire! ho vittima vittima остso papà guarda come sono io tipo incinucchiato come pregame pregame cosa vuoi dire pregame pregame ce lo scaggo no che è una manna buona locca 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 mamma mia Uno alla pistola Mamma mia che calcio che gli ho dato Non vivrei Allungo Già se lo dico non vivrei allungo Mi è caduta l'arma E niente Ecco lo prendo tutti gli armi disponibili Vabbè allora Non so se mi sento Uno, due, tre Mamma mia ho fatto la strada Mamma mia Io sto a vincere troppe volte Mamma mia Mamma mia Mamma mia Nessuno lo sa È una claustrofobia Vabbè Facciamo un'altra partita Nessuno lo fa Lo sa, lo sa, non lo fa Guarda che giochino Guarda che giochino Vabbè Vabbè con l'ultima poi Basta raga Perché Non so quanto stia durando il video Però Io potrei giocare fino all'infinità Della fine Però Mamma mia Vabbè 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 Vabbè